Tanti auguri ANAV e che siano altri 75 anni gloriosi come questi, grazie. Tanti auguri ANAV, buon compleanno. Tanti auguri ANAV. Tanti auguri ANAV, buon compleanno per il tuo 75esimo anniversario. Tanti auguri all'ANAV, tanti auguri per il 75esimo compleanno. Buon compleanno ANAV. Auguri ANAV. Buon compleanno ANAV. Tanti auguri ANAV. Tanti auguri all'ANAV, è un'associazione di grande prestigio e di grande efficacia. Credo che questo traguardo sia solo un traguardo intermedio. Buon compleanno ANAV per i prossimi 75 anni, io conto di esserci e quindi ci rivediamo ai 150 anni di festa. Tanti auguri ANAV. Herzlichen Glückwunsch ANAV. Buon compleanno ANAV. Tanti auguri ANAV. Bocca al lupo. Buon compleanno e tanti auguri ad ANAV per questo importante momento. Buon compleanno ANAV. Tanti auguri ANAV. Tanti auguri ANAV. Buon compleanno ANAV per i tuoi 75 anni.